Sofì ha la febbre a casa ammalata e prepariamo la medicina Eccola qua Ecco Sofì La medicina Cucciolina come sei ammalata Guarda che occhi che hai Allora dai prendi la medicina Non ti piace Non ti piace amore Vieni qua Guardate anche qui queste labbra tutte con l'herpes Sei proprio marcia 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 Amore Dai Medicina Medicina Facciamo il solletico così apri la bocca Ecco vai Apri apri la bocca Tutta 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 Com'è Com'è Ingoia però C'è C'è